questa realtà ha un enorme potenziale, soprattutto per le attività dinamiche che si svolgono all'interno dell'ostello. Cioè l'ostello non è solo e prettamente accoglienza e soggiorno, come può essere un hotel appunto, no? Ma ci sono un sacco di attività parallele che vengono fatte e vengono svolte appunto per intrattenere le persone e sviluppare insomma la comunicazione e l'interazione degli ospiti che viaggiano in giro per il mondo.